In equilibrio, le dita come artigli, tra le gole impervie dei monti, costruirò il mio nito. Ho modellato per anni le mie ali di cera e nell'ora del giri falco proverò il volare. Ma il tuo errore non ripeterò, Icaro contro il sole, volerò nelle giornate di pioggia e nella nebbia più densa. Quando i picchi delle montagne assumono sembianze di giganti peffani, inafferrabili chimeri. A presto. A presto. A presto. A presto. A presto. A presto.